Fai dell'arco che passiamo noi, signora Rossi e sta l'uomo bella, e le ragazze fanno innamorare, e le ragazze fanno innamorare. E c'è l'arco che si porta, e l'oltre al vino ci ha messo l'acqua, e noi gli dimo, e noi gli favo, ci ha messo l'acqua e non te pagamo, ma però noi siamo quelli, e gli aritmo nemo un coro, e noi gli dimo, e gli castelli, e questa stossa società, che mi raccoglioni fuori, la macchia e le galline, e che non stessa sfida, e non so come il baccalà, non le dà ne mangiaccio, ma non le dà ne mangiaccio.